Auto? Arrivo subito, aspetta. Ok, parcheggio un attimo meglio. Ma ti ho detto che non c'ho i soldi, 160.000 di modifica ti pare che c'ho? Vabbè, può iniziare qualcosina intanto. No, gli diamo un'occhiatina. Ah, c'ho 570 Salve. dollari. In tasca. Se, Ah, se me vuole pagare lei il full kit, va, ne vado molto... certo, certo, assolutamente. Guarda, No, dai, ci le posso. conviene un po' lavorare. Tremu, Meccanico, mi dia. Se me lo paga lei, guarda, mi fa un ma favore. lei Mi sa dica. quanto può costare un passaggio di proprietà di macchina? 5.000. 5.000? 5K, Sì, sì. sì. Veramente? Yes. Sì. Perfetto, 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 perfetto. La vuoi una bella macchina venduta? Quale, quale? Una Camaro ZL1? Bella, Minchia, me la fai vedere, ti prego, me la fai vedere. bella, Qual bella. è? Aspetta, aspetta. Portami al garage, te faccio. Sali, sali, sali. Aspetta, vengo con la mia così posso Aspetta questo. che Aspetta. metto in sit car. Ma sali, cioè, non sei l'economia. Deve fare qualcosa, mi scusi? Cosa? Serve qualcosa? No, no, stavo cercando una Ah, cosa ok, ok. Vabbè. nei miei pensieri, un secondo. Sì, figuro. Ah, la cosa che mi ha detto, sì. Sali in sit car. Provata? Ah, no, vabbè, fa niente, tornerò qua, le rifarò tanto. Aiuto! Oh, scusi. Scusi. No, niente, tranquillo. Arrivederci. Va bene, salvo. Caduto. Tutto a posto? Cosa? Ho visto che hai volato un attimo dalla moto, tutto a posto. Sì, sì, avevo un po' Ok, picchiato ok. la testa, Va il bene, va casco. bene. Oh, fra, vedi che ho parlato con questo qua, ma non c'ha la clip, quindi nada. Però non lo so, io l'ho portato da te perché mi ha detto che aveva parlato con te. Ai, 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 sei una brutta persona, fra. Io come ho portato persona? No, dai, scherzo, è solo che, come le ho detto, se hai già la clip te la posso rimborsare, ma ha detto di no, quindi non devo rimborsare nulla, fra. Meglio così. Vedi te. Oh, oh, sì. Poi
c'è Camus, c'è Gattino, nessuno. E niente. Aia. Mamma. Salve. Chiedi qua, Funesto. Eh? Funesto. Funesto. Non risponde. Ci deve Mi essere fai un la superiore, rivoluzione un dei ruoli? C'è qualcuno che vende band, dirigente per farlo. Perché non me lo puoi togliere te? Perché non abbiamo i ruoli. Siamo medici, io sono medico e Come lui è fai a infermiere. alzare le mani? Ah, ok. No, un non mi coltello. No, non mi rubare niente però. Qualcuno No, si può può portare vendere il band? Sì, il Da- medico qui a fianco. Oh, grazie. Dai, mille. chiama qualche responsabile, fai serio. Scusi. Aspetta, se mi tira a pugni però non faccio un cazzo, eh? Lui è responsabile? No. Ma che lui non è responsabile. Aspetta, c'è qualche responsabile, ragazzi? Oh, medico! Le band! E niente. Mi dispiace. Ora vedo io se c'è qua. No, non posso. Dai, provo, fai dico. serio. Dai, Guarda, serio, chiamalo. ho chiamato il radio, non c'è nessuno. Mi scusi, ma lei può vendere band? Dai, fai posso serio. vendere? grazie, Scusa, che cazzo ti devo dire? Non prendere a pugni però. Allontanatevi, grazie, grazie. Oh. Questo dove va? Bravo. Però tu guarda, a un certo punto comincia a cacamo il cazzo però, eh? Oh, scusi, scusi. No, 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 sì. per favore. Subito. Che è successo qua, mi dica? Non lo so. Non lo Ha sa preso- perché lei... No, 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 già so lo sto rendendo qua. Tu l'hai per sbaglio... O l'hai ucciso, hai fatto tu qualcosa, ce lo so. No, no, ho preso il No, volo no, con ce la lo so, non si preoccupi, fa l'ultimo di così. Vabbè. Lo sappiamo già, ce lo sappiamo. Se mi deve GLS, accusare così, GLS, io GLS, mi piange. Ragazzi. Io lo denuncio per No, sì, non piango, non diffamazione. piango. Tobias, tutto bene? Yo, Tobias. No. Vabbè. Tutto bene? Così. Sì. Mi dica. Ma stai sempre stare medico. Che? Gioca. Ah, fanculo, Dove? Oh. Aia, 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 aia. Ah, che botta ora. Che botta.
Mi chiama ogni 3 secondi, che cazzo vuole? Che cazzo mi ha chiamato questa? Your call has been forwarded to an Mannaggia. Tonino. Vito, Vito, Oh, Vito. ma dove stai? Ci vediamo dopo il riab. Va buono. Ciao, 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 ciao. Tremà. Ciao, ciao, Fe. E niente. Vabbè ragazzi, aspettiamo il reveo, va. Hola. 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 E niente. Ah. Hola. Hola. E niente, vabbè, facciamo così, va. Ci becchiamo fra qualche minuto il tempo che si riavvi il server.
Questo è PRP, pregio solo quality. Ho la merce nelle palle ma mi segue la police. Questo è PRP, vieni a fare un giro qui. Regola numero 1, meglio morto che uno snitch. Questo è PRP, pregio solo quality. Dici il nome della zona però fra non sei di lì. Questo è PRP, vieni a fare un giro qui. Questa arbolle palle quadre fanculo il tuo alibi. La mia nuova TT succhia anche più di te. Il tuo G entra qui e non sa manco chi è. Ho la fame delle strade e ti chiedi perché. Questi PRP faccio un salto fra te. Ma che? Non ho mai tradito la street. Non l'ho fatto per i soldi, figurati una bitch. Fatti un giro nella city, mafiosi e banditi, visti e poi spariti, carichi di chili. Sono forte con gli affari, quindi che ci provi a fare? Una cappa bello caldo ma lo tengo chiuso a chiave. Giuro su mia madre, ho solo due strade. O divento milionario oppure muoio nel provare. Italian Paradise lo sai, siamo il meglio che c'è. Welcome nella 80, benvenuto fra te. Giro per le strade in Lambo mentre C'è Tramu. Ma che tiene le cime del rap per caso? Oggi facciamo cime del rap con frutti di mare, il provolone, sal piccante. Questo è PRP, no, guanini. Dove stai? Fuori ancora? Dobbiamo ritornare in servizio, giusto? Ora che c'è stato il... Sì. Ma tutti gli altri dove stanno? E che cazzo ne? Oddio, aia. Che cazzo ne sei?
Chi Bueno. è buono? Ah, cagare. Salve. Uè, Vito, buonasera. Buonasera. Mi hai cercato, fra, ho visto. Ma non so a che ora in realtà. Vabbè, no, sempre perché avevo visto che mi hai chiamato. Ah, ok. Eh no, per sapere se stavi in città o meno. Ho detto fammi sentire dove sta. Sì, mo da fare un attimo un servizio che ci sono. Va buono, dai. Nel caso ti aspetto, dai. Tanto io sto Ok, ora in non ci officina. metto assai. Vabbè. Ok, Ok. Ciao ciao ciao. ciao. A me ora... Tonino mia best friend. Sei andato? Guardate, è un grosso problema. È cazzami una botta che mi ha cazzato il palo di sopra. Arrivo. Dove Sono stai? rimasto... sono salsicciato. Con troia. Chi sei tu, questo qua che sta sotto sopra? sono io, mi sono rimasto salsicciato, per fare la miseria. Oh, ma scusa. Ma raga, Che c'è? ma signore, ma lei è quello che fa le live su TikTok per caso? Sì, come fa a saperlo, scusami. Porco, perché mi sei capitato 5 minuti fa con la stessa macchina, no? Te seguo pure su YouTube, ti va di far Ah, screen, ok. scusa. Vai. Anzi, Grazie mille. ma che, figurati. Ah, Grazie Bit, mille. Niente, senti? Sì. Io dovrei ritirare un po' di colpi, sennò vado a comprarmi. Grazie Oggi mille, eravamo i campi. Niente. Pensavo di incontrarlo. L'abbiamo persa, ho preso Io solo sto la sempre la pistola macchina- e i colpi no la perché macchina ho rossa avuto un così, pull up la dentro Ferrari. casa. Va bene, quando vuoi reale. mi trovi, fra, figurati. Sempre un piacere. Anche per me. Ciao. Oh, compa, se mi aspetti te li vado a prendere. E te aspetta, chef, mi do! Oh, Marcus, Andreas, non so come chiamarti, fra. Vediamo, dove stanno? Senti, ne ho una settantina se li vuoi già a portata di mano, dove stai? Ci vediamo all'ufficio della Savage, va bene, Tremu? Non si fa.
Oh, però fai presto. Sto già qua. Col 1, 2, 3 e Antonio lì da te. Aiuto! A posto. Siete sani e salvi. Di nuovo! Ma basta! Questo è un altro. Aiuto! Che cazzo stai facendo? No! Mi dissocio. E infatti, fra, non so come chiamarti. Vabbè, dai, Felix va benissimo. Salve. Mi sente, eh? Sì, la sento, la Ah, sento. ok, va bene, va bene. Me la può riparare? Sì, se vuole però deve scendere un attimo dall'auto. Allora, vi faccio una fattura. Che la fattura 500, riparazione più bassi della città. Pedro? Sì. Ecco a lei. Vediamo un po'. L'ultimo. Pagata. Sì, visto. Parapaparapapam, paparaparapam, pam, pam. Ma quante persone che chiamano? Pronto, officina Auto Savage. Prego, salve. Vito. Sì, lo so, dimmi. Dove stai? No, niente, mi sto vedendo un attimo come sto al ghetto e poi veniamo là. Ah, ok. Volevo aggiungervi o fate voi là? Ah, Non vieni. so. No, vieni al ghetto, vieni. Vabbè, ok. Ciao. Ciao. Salve. Che cazzo? Come va? Non vuole Fabro, spendere com'è? un migliaio di euro qui in Aia. officina. Dove sta il proprietario? Oh, ecco. Fabro, Che sei l'hai prof? provata? Oh, fesso. Oh, scusa. Ci rimango. Per le orecchiette. Ci rimango. Dallo. Oh, signor Gamus, mi dica. Oh, ma dove sei? In In officina? Sì, però se vuoi Arrivo, arrivo là. fai un po' di modifiche. Fra, i colpi, fra. Ah, vero. Arrivo. Ok. Ciao. Ma chi era, Ora no? capisci perché, ciao. Sì. Aiuto! Aia! Ma non è tutto. Era Camus? Oh, ma sì, sta arrivando qua. Oh, Matteo, Big non c'è ora, sinceramente. Sì, però te lo saluto appena arrivo. Oh, guarda che muoio! Ma chi è si questo? fa. Chi è questo? Chi è questo? Questo è Pablo Emilio Escobar. Allora, ogni volta che vedi una melanzana con i capelli viola, puoi pestarla quanto vuoi. È una Barbie, Aiuto! Vede che muore, Vito, fermi. Ah, ok. Oh, c'è cagato Luca! Scusa Vito! Oh, c'è cagato Luca! Basta, me ne vado. C'è cagato Luca! Fra, vedo devo mettere la spunta sul la spunta verde per il messaggio dell'M4. Vediamo, sono curioso di vedere quello che hai suggerito, perché in realtà l'ho visto forse, ma non l'ho spuntato. Matteo, ho visto quello dell'SMG durante Free Room. Colpevole, sei tu quello là? Non lo so, non penso. Però spuntiamolo. Ah, nel fare l'M4, ok. Sarei questo qua forse? Cavolo, pura? Rivedere cavole. Ok, frasi, te l'ho spuntata, va. Ci sta comunque. Sì, sono... Ma che, figurati. Sono propenso a migliorare ovviamente il server quando le idee sono decenti. Io ho un suggerimento ho fatto, me l'hanno pure cancellato. Uè, bella frasi, ci sono. Siamo in officina. No, grazie mille Matteo. No, era là la macchina, era là e da un'ora che la gonfia.
Che cos'è sta porcheria di macchina? Poi chi è Camos? Chi è sto Camos? Nitto Santa Paola! Andiamo! Dov'è? E dove è andato quello? È andato a cambiare macchina. Ah, ok, è dallo. Ma oddio. Gli ho lasciato il simbolo. Basta. Ah, il Defender. Beh, bello questo. Andiamo. Questo nero opaco, vetri neri. Defender? Ah, la ruota questa. Matteo, non mi dispiacerebbe, cioè comunque... come vuoi, beh, cioè, ci sta. Sì, dai. Ma quel coso sopra non glielo può togliere, ca? Bruttissimo. Quello là serve per fare aerodinamicità, ci sta. Ma che capelli hai fatto, ca? Ma infatti è cambiato. Ma questo qua non è... questo qua è il cugino, questo qua è Nitto Santa Paola, con un ragazzi. amico, mi scusi. E guarda con la tenda, raga. Ecco, la tenda quando andiamo ai campi da calcio, cioè ci sta, almeno ci riposiamo. Ma... beh, questa fra... così la devi lasciare, lasciala così. Metti la tenda, metti la tenda. Signore, quest'auto è il Defender? Eh? Sì, sì. Defender quest'auto? Sì. Vediamo. Sono Qualcuno pure c'ha qualche scalette, benda per caso, raga? Io zero. Aspetta, abbiamo detto che la lasciavano qua dentro. Signor Barbie, signorina, anzi. Ma sono scomparsi. Non li vedo più. Abilità. Fa... Senti, non è che me la regali un'auto. Boh. Io ci ho provato. Ma Taco si era con te? Allora ci sto andando. Check radio. Buono. Bene. Mi scusi, si tolga un attimo dall'auto, per favore. Check radio. Buono. Ok. Ma non può, compa, ma dove va? Vedi? Allora. Io lo lascerei con la tenda sopra. Serio. C'ero pure io. Onesto. Dai che mi sta aspettando. Io questo ce l'ho io. Ti aspetto là. Allora, per chi mi guarda in occhietti, ditemi se posso pestare questo tizio qua. Guarda, lo sto facendo con... no, Sto mandando io e te Cioè, il macete ora non è una Guarda, cosa se poi la ideale. facciamo però gioiella. Non la vuoi fare con me. Magari quando lo tolgo, Va dai. bene, Senza ma che gioiella, se ne ma ti dove al accorge. bunker, amore? Andiamo al bunker. Sai, oggi in bare sta macchina la chiudiamo oppure con le spade ci metto. E in bare però, polizia, sta cazzo di radio. Tu ci mette per fare una modifica, sto qua, Uno dei clienti più lenti della settimana. Mamma mia. Posso fare l'ordine? Sì, si fa. Cioè l'ordine, o meglio, posso installare i Perché pezzi? Ma perché ti sei fatto così? Ma chi è quello? Che ti conosce? Ma chi ti conosce? Madonna santa. Nitto Santa Paola. Mamma mia, quanta roba, ecco perché non l'hai fatta tu. Forse mi avete scambiato qualcun altro. Ora Extra, 7 ruote, 1. Mannaggia, Extra 7 ruote, 1. Extra assetto ruote. Ah, ce l'avevo già. Più 1. Poi vediamo, va. Cos'altro? 2 cosmetici, 2 verniciature, 5 potenza.
2 cosmetici, 2 verniciature, 5 potenze. Sì, quanta... Devo dare questa maglietta. Quale maglietta? Oh Nitto, mi dai una benda per favore? Scusi, perché ti No, ripugni il no, mio anche amico? a me servono. Perché Quale ti ripugni il mio maglietta? amico? Perché mi piace. Ah, scusi, quale maglietta? Perché Così. mi piace. Cos'è? Rispondi alla domanda. Quale maglietta? Questa. Non mi piacciono le magliette. Anche, Camicia e anche i suoi giacca. capelli, anche i suoi capelli non mi piacciono, come lo Non mi metti? interessa il suo parere. Ti l'ha messo in discussione. La maglietta semplice nera, scusate. Vabbè. Ognuno ha i propri gusti. Oh. Ah, ma perché era? Oh, camo mandato in Roots, sì. Ragazzi, qualcuno sa se Camus è in città? Se rispondi a No, chi? non sta in città, non sta in città. Ha detto che non sta in città, ha detto che non sta in Ma ci sta, fra. Chi è che è in città? Boh, Oh, non io lo so. non l'ho visto, non lo C'è il so. ragazzi di cugino, nome c'è il Camus cugino che dovrebbe che si essere chiama in città. Nitto. Che ci serve? Che cosa vogliono? Ma non lo so, i soldi sicuramente. Sanno che da te li possono avere, allora. Che li pulisci? Io. No, lui li regala. Mi fra. sembra uno che fa pulizie. Sì. Magari. Guardi, le va bene che non glielo posso tirare anch'io. Ma Che no, cazzo è? no. Così non va più Oh, bene. oh, lontana. Che sto per morire, fra. C'ho tutte le braccia distrutte. Sì, dai. Moccioni, quando è scemo? Pestano forte e potentissimo, magari, però. Però se faccio una guerriglia di pugni ci lo sto Il macete è più veloce. Sicuro? Però Sì. è più corto. No, ma one shot. Signore, ma lei chi è qua, scusi? Questo è un altro. È un cliente? Sì, sì. Check testone. Check testone. Sì. No, parlavo con il cliente. Grazie, polizia per favore. L'ho fatta già la polizia. Grazie. Dove sei? E che fa casare già di suo. Salve, salve. Oh, Non ho ben capito. dimmi. Nitto Santa Paola. Nitto Santa Paola, È questo qua. Ah, ok. È, diciamo, è il cugino di Camus. Ma lo vedo invisibile. Ah, ok, no, io lo vedo. È il cugino di... No, Anto. Ah, E niente. La mia macchina è distrutta. Andiamo, vediamo un attimo qua. Ma cavolo si chiama? All'ospedale, va. Anzi, sfruttiamo Tonino, va. Oh, Tony, ma per caso hai mezza benda? Qualche benda, però? No. Ah, niente, allora devo andare per forza in ospedale. Vabbè. Se dopo ci sei io vengo al gap. Sì, 5 minuti e sto là, sono fatto un servizio e ci sono. Ok, va buono. Ciao ciao. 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 Aiuto. Aiuto. Sta macchina la devo cambiare assolutamente. Ci stanno le FDO. Aiuto. Oh, questo qua che è? A posto? Oh, fratello. E quindi devi Ma- fare bug abusing a No, mi hai fatto cadere dalla macchina.
Dico. Ma lei per caso può dare delle bende? Sì, mi fammi salire in macchina e portami in ospedale, per favore. Prego, prego. Sì, Che no, lo succede? facciamo prima. Niente, ho sentito la bomba di esplodere e allora stavo andando a controllare. Ah, ok. Grazie, venga pure dentro in farmacia. Sì, arrivo. Si chiude la macchina, che sennò qua... Dica, quante bende servono? 10 magari, dai. Ok, se mi dà un documento per favore? Sì, va benissimo la carta d'identità? Certo. Ok, allora, vi do questa qui perché è quella che ho portata di mano. Ok, quindi 10 bende, giusto? Sì, sì, sì. Pam, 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 pam. Curazionami, non ne devo, grazie. Che fai? No, aspetta, sto fuori le bende. Stai un attimo. Ok, vi pago la fattura. Grazie, ciao. Ciao, prima. A posto. A posto. Ecco lei le bende. Oh, grazie mille. Ci stavo per Buona giornata. rimanere secco. Aspetta, mi devi curare. Come? Ti devi curare adesso. Sì. Aspetta. Vai. Oh, grazie A mille. posto. Di nulla, buona giornata. Grazie, salve. Check radio. Buono. Buono. Dove sei, Landy? Leva di Marco. Oh, ma lo so. Mi vuoi troppo bene. Richiedo supporto a 747. Che succede? Non si sa. Mi hanno chiamato dal 747. Che succede? Torrase con lui? Hai visto quanto sei scarso con una macchina normale, non l'M8? Che infame! Che infame! Comunque è chiuso il Bahamas. No, non sto andando al Bahamas. No, dico è chiuso. Landy, dove stai? In che senso è chiuso? Nel senso che l'hanno venduto? Lo sta vendendo. Ah, peccato. Dice perché non fa mai un cazzo. Vabbè, dai. Effettivamente ha ragione. Se, ci sono circa 100 autobus spawnati. Ah, bene. Hai letto la chat? No. Leggi. Rocco Zecca. Ma... Boh, strano in realtà, mi sembra strano.
Oh, io faccio... Non penso che l'EP ci stia aperto, vero? Sì, sì, aperto, aperto. Aperto. Chi ci sta? Ma come dai? Dici? Andiamo a... Ah, non ci sta nessuno, che dici? Ah, no, ci Luca sta. aperta. Ti dico che è Ah, aperta. sei proprio uno buono ormai. Oh. Ah sì, ma stanno lavorando, cioè stanno scaricando la roba. Salve. Ciao. Salve. No. Papà. Venti, guarda chi c'era nel camion. Ah. Ciao, mo. Perché mi hai detto vaffanculo prima? No, non ti ho detto vaffanculo. Con chi cazzo c'avevo? Beh, Ciao. chi se ne go? Sì, ok. Va bene. Ma io t'ho Vabbè. confusa per Sandra, ma che cazzo? Ragazzi, Ma sono me- stato a lavorare, però mettete Sì. dall'altra parte del bancone, se no non capiamo un cazzo noi. Vai a cagare. Ma ti sei preso tutti i pendi, sai? Ma lo vado a prendere. Non so manco in servizio, sono rientrato e ho dato la mano a loro. Posso Scusate. avere qualcosa da mangiare, da bere? Sì, pantaloni viola, amico di Tia. Dimmi, che ti serve? 10-10, 5-5? 5 euro. Vai. Menù VIP, economy o No, medium? ecco, cioè, cosa fai? I capelli da Barbie, paghi tu? Vieni. Sì, sì, pago io, vai Ok, VIP, allora VIP. VIP Questo è nuovo o no? È nuovo. VIP Aragosta Royale, voglio, vorrei. Aragosta, sì. Grazie. Pago io, la pago io. Oh, ti faccio la Anch'io metto una roba. Grazie, molto gentile. Grazie Dior. Aspetta che da bere preso 20. Ok, sta sotto. Metto gli ultimi 100 di strawberry. Ce l'avete bambini con quei furgoni? Allora, il mio è il V12 per scappare meglio dalla polizia. Ah, ok. Quindi Perché metti che mi beccano a prendere il bambino fuori da scuola. Che faccio? Devo scappare. Niente. Aspetta che ti do le torte in omaggio. A maggio gliele dai? No, me gliele do. In omaggio, cretino. Ah, proprio di una bassezza veramente unica. Non mi pestare. Oh, salve. Oh, Vito. Dimmi. Come tutto bene? Sì, sì. Dove Stavi stai? in- Al lavoro? Ora è Luxury. Ah, ok. Sì, sì, sì. Beh, ora poi finisco di qui all'IPRP e arrivo. Ah, ok, va bene. Ma più che altro adesso sono pure avvocato, quindi se hai bisogno di fedina pulita, Ho visto. chiami a me. Allora, io, vabbè, forse non lo sai, ma ho già un altro avvocato che dovrebbe Ok. farsi pagare poco, ma poco non si fa. Di fiducia. Sì, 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 sì. Vabbè, ma comunque tutti fanno Arrivederci, pagare lo grazie. stesso, zio. Ah, Grazie a te. Grazie Ok, mille. i prezzi per la Ciao. polizia... Grazie, Sandra. I prezzi per la polizia sono quelli. Ah, ok, ok. Vabbè, dai, eventualmente se mi serve qualcosa, diciamo che allora, la mia fedina è sporca. E... Ma tanto sporca. diciamo che non so quanto è il tanto, però Ma quanti mesi hai, lo sai questo? è sicuro più quasi 148, più di 100 sicuro. A 8 Vabbè, allora ti faccio un controllino, zio, vedo se sei a rischio ergastolo. sì, Anche se non penso, io zio. questo qua volevo sapere se sono a rischio di quella cosa là. Eventualmente, però, se mi puoi far sapere sta cosa qua, che ti serve qualcosa? Vabbè, zio, ci metto un secondo, tranquillo. Ok, e poi nel caso fammi sapere quant'è il servizio di consulenza che ovviamente ti pago. No? No, zio, tranquillo, ma la consulenza non la faccio pagare a nessuno. Sicuro? Sì, tranquillo, zio. Gabbo. Oh, Pablo, scusami, cioè, togliti davanti al cazzo sta macchina di merda. Ok. Comunque lo puoi picchiare, zio. Poco fa ti Sì. ho commentato, lo puoi picchiare. Sì, sì, no, infatti andrà a finire così. A posto, vabbè, allora se hai bisogno vieni qua, intanto ti scrivo poi qualcosa, quello che vedo. Ok, va bene, nel caso fammi sapere perché vorrei avere un'alternativa, sai, di vita, non... Chi si mi Sì, sì. sì. Mattia, è aperto. Vabbè, e quindi niente, nel caso qui ci mettiamo d'accordo su cosa fare.
Va bene, intanto vedo più o meno. Va bene, va bene. Va bene, ciao ciao. Ciao, ciao. C'è Matteo mi scrive che vuole sapere se possono chi assume. Fra, mi devi riscrivere due perché purtroppo non riesco a leggere il messaggio di prima, anche perché sto guidando. Quindi se vuoi mi dici dove vorresti essere assunto e nel caso... One! Ma sì, va! Come se fosse sì, casa deve tua, andare. va! Trema. Buonasera. Salve, scusatemi. Salve, buonasera. Purtroppo Scusate, è ho un trimone. Ho un polipo qui che non sa guidare no, l'auto. no, scusa, Zebra. ma tu... Ma alla poi Scusa, finire scusa, di... scusa. Si tieni... Questo ragazzo qua lo può. Che spero! Ti sono. Aiuto! Pronto? Pronto? Poi ho rifatto il controllo, cioè ho fatto subito il controllo. Vabbè, comunque sì, a 120 mesi ancora ce ne sono tanti, però comunque Quant'è secondo me ti l'ergastolo? conviene pulirle. 3,50 ancora voglio. Arresti, senso? capito? 50 arresti? No, 350 mesi in totale. Ah, mesi. Ah, in totale, beh, un terzo non è poco. Vabbè, sì, ma più che altro se la vuoi pulire, secondo me è meglio pulirla. Non perché sono avvocato, perché praticamente ti puoi rifare il porto d'armi e tutto, questo sì. Quant'è il costo, fra? Non lo so, ti Prego, faccio un prego. calcolo veloce e ti dico. Ok, ok. Ma la smetti bene. di distruggermi l'auto. Prego, Vabbè. che dica. Ok, dai, nel caso fammi sapere così ne parliamo meglio. Ok, va bene, allora ti faccio tutto sto calcolo e arrivo. Ok, ok. Va bene, a dopo. Ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Macchina di merda. Schifo di macchina. Ma perché perdo tempo con te? Io non lo so. Lo utilizzo io, ma... Ah, Gennaro, no, tu, Scusate, ma Gennaro, posso chiedervi vero. una Tanti cosa a saluti tutti da quanti voi, Gennaro, gentilmente? Sì? Qualcuno che ha una pistola a giocattolo che spara a quella testa di merda là, che è sulla... Jack Radio? Ecco, vediamo chi spara, dai, vai. Ma quello là, allora a me, mi sta distruggendo l'auto. Niente, niente. E niente. E che sei, living? E niente. E niente. Vabbè, e niente. Vabbè, che ne sa di che chi usa il joystick? No, io ce l'ho però è quello di Xbox, quindi si collega automatico. Sì Mattia, però non ho capito dove in realtà. Fammi sapere dove vorresti essere assunto che chiediamo. Ma quello là serve porto d'armi? Questo? Sì. No. Serio? Sì. Ah, quanto costa? Oddio, cioè... 16.000. Ah, faccio un cazzo! PS4 c'avevo io. Non è male come Ma idea. guidare più che altro, mi interessava per guidare, capito? Cioè, Ah, guidare ok, con l'IPRP, perché ho fatto l'HCCP, ok, ho capito. No, lui Testa del Barbie non lavora all'IPRP, dovresti chiedere a loro direttamente. Se ora sei in città, Che facciamo? fai prima Andiamo? andarci perché Dai, c'è la responsabile. credo. Buonasera, zio Vito, buonasera. Oh, salve! Come la va? Come la va? Che è pronto tutto per bene, la- ma che è pronto vedo per che le lei rape. ogni volta cambia capillatura, io non la riconosco mai. Sono molto indeciso sui miei gusti personali. Vabbè, dai, ci sta, ci sta. Sì, succede. Non mi piacciono mai, diciamo, mettiamola così. Ah, ok. Tony, Questo qua che cammina come un panzone, che vuole da qua? Ah, non lo so, l'ho trovato qui. Un messicano panzone. Un messicano panzone, Sì, esattamente. sì, Sta sì, sempre vero. a fumare poi, de No, continuo. vero, questo è vero. Fuma. Un sacco. Sì, ma tu hai ancora contatti con lo Sky Bar? Intendi il proprietario? Sì. Ma allora, ho qualcuno che lavora lì. io sappia lo Sky Bar è inattivo. Cioè, avrebbe venuto... E quindi non so. Qualche giorno fa ho beccato l'ex proprietario, o il proprietario comunque, cioè non ho ben capito qual è la situazione. Ok. E quindi... Però in città no, mai, non è mai aperto in realtà. Infatti, l'ho sempre chiuso.
Testa di Barbie, abbassa le corde che ti sento fino qua. E quindi niente. Sta arrivando, sta arrivando. Sta arrivando. Aiuta! Aiuta! Ammazzo. No! No! Ah, ti sei incastrato. Sì, che fai? Spider-Man! E niente. Me ne sta... Vado a fare un attimo un ride sul Rasta. Che palle, Raga, ci vediamo Rasta. più tardi, noi andiamo a lavorare. Va bene. Bello. Ci becchiamo più tardi. Ok, ciao. Va buono. Io Tonino. dopo pranzo, alle 9:30 entra. 9:30. Io penso non ci sarò. Comunque va bene. Io non ci sono. Ti Ah, saluto. No. Ciao, sì. Vediamo aspetta. domani pomeriggio, stasera non ci sono. Ciao, un bacione. Jack Radio. Quello lì mi chiedeva mi chiedeva di... Oh, Jack Radio. del bar di... Jack qua. Jack. Oscar Bar. Ah, che fa? No, mi ha chiesto... Che fine Vado avesse proprio fatto. che ne sono andati. Sopra. Come? Ma dove va? Chi, il ragazzo che lavora al bar di Jack? No. Felice mi ha chiesto del bar. Alice. Sì, mi ha chiesto... Ma sai notizie del bar? Conosci il proprietario? Ho detto sì, lo conosco, ma non entra un po' in città da un po'. No, non so perché così. Che io so, mo non sta in vacanza pure Jack. Ah, ok. Sta in vacanza mo. Ah, ti dirò, qualche giorno fa ho beccato a mano. Lo sai? Sì. Sì, stava facendo ancora il medico. Ho Medico. detto, che hai fatto? Ti sei dato completamente alla vita del socialmente utile. Ah sì, Ha detto sì, stavo... Niente, era rientrato e ha notato che tutto era stato, come dire, resettato per un po'. sì. Vabbè, niente, dai. Vabbè. Quindi non ci stai dopo, Vito? Non lo so, Tony, sinceramente, perché penso di uscire fuori città un po'. E quindi... Ah, ok. Non so a che ora torno, capito? Va bene. Vabbè. Vabbè. Ciao Vito. Ci vediamo. Ciao ciao. Ciao ciao. Va bene. No, stasera no. Ma che infame sta cosa. C'è una macchina. Oddio. Che cazzo? E infatti ho sbagliato. C'è una macchina lì che ci aspetta da mezz'ora. Dov'è là? In fondo? Al parcheggio. Al parcheggio. Ah, 3 ore che fa, esce, entra. Quello Ecco. là? Quello là? Ah, sì. Entra in macchina, entra in macchina. Visto. Ah, ma su loro, 3 mani. Ah, ok. E niente. No, niente, quel tizio in Ferrari rosso si era un po' cagato in mano. Mi ha chiesto perché stanno questi tizi qua. Non ne dobbiamo fare, oh! Esatto. Da buio, vado via, testa di Barbie. Ma tu sai se c'è l'usato aperto per caso? Perché non lo becco mai. Chiuso. Senti una cosa, ma era Ramos quello col defetto? Sì. Andiamo. No, non qua. Non penso qua. Oh, scusami. Ma sì, va. Sì, dai. Non so qua, sinceramente.
Signor... No, no, non è lui. E niente. Signor Nitto! Che ci fai da qua? Stavamo con il signor Tacos, ma è andato via. È andato via? Sì, ora, proprio ora. Deve andare a fare un raid su Rust. Ho 10 minuti, se li volete impegnare in PvP, tutti e due contro di me, vi do sta lezione. Senti, ti direi che si potrebbe anche fare, dai. Oggi te l'abbuono, va. Te l'abbuono, va. Pablo, accoppiati con Vito, Pablo. Ah, andiamo là però, fra. Così almeno le auto ce le abbiamo. Ah, è vero che sta il garage. Ah, aspetta che mi sta chiamando questo qua. Al garage, bravo, meglio al garage. Aspetta. Andrea. Ehi, Feli. Scusami se non ti ho risposto, ma stavo... No, tranquillo. Sì, tranquillo. Allora, sono 740k più 8k di test attitudinale che si deve fare perché hai fatto il reato di tentato omicidio. Faccio la lobby. Come si fa il test attitudinale? Cioè, è una cosa difficile. Devo andare... Devi venire con me in ospedale per... Sì, fra, ma 700k! 40k. Capito? 700 hai detto? 740. Appunto, 740. Io voglio comprarmi l'Avenino. Oh, aspetta, sul telefono. No, entra. Io voglio comprarmi l'Avenino, un attimo che arriva. Vabbè, zii, ma secondo me, te lo dico da avvocato, ci perdo io e Caro. Ah, ok, sì. Sopra. Vediamo, dai. O veneno, o fedina, mi chiami a me. Sì, l'Avenino vengo, figurati. Va bene, come sono se qua, mi dovresti allora. trattare un po' il prezzo. Come? Mi dovresti trattare un po' il prezzo dell'Avenino. Quanto ti manca? No, vabbè, non mi manca nulla, però non vorrei spendere tutti quei soldi. Posso chiedere al proprietario? Sì, chiediamo, Perché facciamo un sollecito. se no mi licenzia in tipo 0 secondi se te la do. Beh, Comunque sì. il tempo di scrivere la fattura e già sono fuori. Sì, chiediamo al proprietario di abbassare un po' il prezzo. Vabbè, sì, vediamo. Vedo un attimo, dai, magari ci becchiamo. Oh, e basta sparare questi qua. Dai, ci becchiamo, dai. Va bene. Ok, ciao. Voi che usate le modalità quelle performance mettendo i 5 quarti, vi avviso che sto... In occhietti, se in occhietti non posso cambiare la risoluzione. Vabbè, dai, però. No, vabbè, ma io non la sto usando. Così chill. Sì, quello la usa. Il nostro avversario la usa. Quello è un bot, Quello è un bot. Vabbè, a parte che è un bot, sì, vero. Dove sta? È un bot, guarda. Eccolo, arrivo da sinistra, eccolo. Ma è attancato quando era fermo. Sì, infatti. Ciao. Stanca un altro poco, Comunque io a 5 terzi dicevo che gioco, va. 5 vabbè, no, io normale. Poi non può giocare perché è in Lives. Ora sta. Si guarda come sta cambiando le risoluzioni. Lo so, quello lo fa no, vabbè, l'ho sparato quando stava fermo. Per insultarlo, tipo un insulto. Sì, in occhietti non posso cambiare, capi? Ricarico. Ma guardalo! Dinghi, manca un colpo. Dov'è? Timer. Vai, esci! L'ho preso! Ma ti ho forato la testa! Ti ho forato la testa, non sei morto! Ma sei serio? No, non sono d'accordo con questa modalità qua. Ogni colpo che sparo è 5 fps. No, ma sai cos'è il bello? È che l'ho preso. Cioè, stiamo... Meno male che sto in occhietti. Nonostante che l'ho preso.
No, ma ogni colpo che spara è letteralmente 5-10 fps e poi... Perdi un sacco? Eccolo, da destra arriva. Casa e cis. Casa e cis. Ops. Ah, vabbè. Allora, un attimo, ragazzi. Non so perché, ma me ha fatto... No, mo devo andarmi... che palle. Paraparapu, Ah, che palle. Questo è PRP, pregio solo quality. Ho la merce nelle palle ma mi segue la police. Questo è PRP, vieni a fare un giro qui. Regola numero 1, meglio morto che uno snitch. Questo è PRP, pregio solo quality. Dici il nome della zona però fra non sei di lì. Questo è PRP, vieni a fare un giro qui. Qui salvo le palle quadre, fanculo il tuo alibi. La mia nuova TT succhia anche più di te. Il tuo G entra qui e non sa manco chi è. Ho la fame delle strade e ti chiedi perché. Questo è PRP, facci un salto fra te. Ma che? Non ho mai tradito la street. Non l'ho fatto per i soldi, figurati una bitch. Fatti un giro nella city, mafiosi e banditi, visti e poi spariti, carichi di chi? Sono forte con gli affari, quindi che ci provi a fare? Una cappa bello caldo ma lo tengo chiuso a chiave. Giuro su mia madre, ho solo due strade. O divento milionario oppure muoio nel provare. Italian Paradise lo sai, siamo il meglio che c'è. Welcome nella 80, benvenuto fra te. Giro per le strade in Lambo mentre spruzzo. Oh, Camus, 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 Camus. C'è Camus? Dove siete? Vito, Ehi. dove sei? Io sono puffato e mo sto al campo di PvP. Praticamente per tornare non lo so. Dimmi dove c'è Camus.
E non so dove sta in realtà. Cioè, stava qua con me in realtà, è solo che ora non c'è. Vedi se puoi rintracciarmelo, gentilmente. Ma dove stai? Bunker sto venendo. Ok. Bunker sto. Sto arrivando. Allora, cosa insisti? No, perché io sono preso la babus per venire a prendere, capito? E niente. Quella benda non sarà mai riscossa secondo me. Bitch, ma ti porto al centrale, aspetta un attimo. Sì, sì, grazie. Oh, grazie mille, bro. ok. Grazie. E quando Gigi, ciao, sono appena arrivati, mi hanno appena aiutato in realtà. Diciamo che posso dire tranquillamente che gli angioletti qua in città sono molto bravi e rapidi a risolvere i problemi. No, di nuovo, che palle, così però. Che cazzo. E niente, oggi penso che non riuscirò a finire una partita decente, va.
Questo è PRP, pregio solo quality. Ho la merce nelle palle ma mi segue la police. Questo è PRP, vieni a fare un giro qui. Regola numero 1, meglio morto che uno snitch. Questo è PRP, pregio solo quality. Dici il nome della zona però fra non sei di lì. Questo è PRP, vieni a fare un giro qui. Qui salvo le palle quadre, fanculo il tuo alibi. La mia nuova TT succhi anche più di te. Il tuo G entra qui e non sa manco chi è. Ho la fame delle strade e ti chiedi perché. Questo è PRP, facci un salto fra te. Ma che? Non ho mai tradito la street. Non l'ho fatto per i soldi, figurati una bitch. Fatti un giro nella city, mafiosi e banditi, visti e poi spariti, carichi di chi? Sono forte con gli affari, quindi che ci provi a fare? Una cappa bello caldo ma lo tengo chiuso a chiave. Giuro su mia madre, ho solo due strade. O divento milionario oppure muoio nel provare. Italian Paradise, lo sai, siamo il meglio che c'è. A posto, ci siamo. Hanno detto che hanno risolto il problema. Ok. Speriamo sia ok ora. E ritorniamo. Check radio, sono tornato. Chi è? Sono Vito, avevo avuto un mezzo ban e ora sono tornato subito. Anti-cheating? Sì, credo di sì, almeno così hanno scritto in chat pubblica. Cioè, così ha scritto Boni. Dove stavi? Sto arrivando in officina. Sono all'officina. Questa moto mi sembra familiare. Però te ne vuoi venire insieme all'usato? Sì, andiamo insieme, Vit. Però aspettami un secondo che arrivo. Ti aspetto in officina. Aspetta che mi metto in servizio, va. Stici arrivando all'officina. Dice Giannetti vuole leccare tutto l'orecchio, non so perché. Gianni? Così mi ha detto. Pure lui mi ama come Pablo, forse. Cosa?
Pure lui forse mi chiama come Pablo, non lo so. Anche Pablo sembra ossessionato. Qui. Allora, aspettiamo lui magari così andiamo. Ciao caro, fa una bella riparatina in questa macchina, non ci vorrebbe? Una bella riparatina. Con 500? Sì, con 500 te la ripariamo se vuoi, Andiamole, facciamole. Forza! Ah. Mi sente? No. Fra, mi senti? Mi senti, Fra? No, non funziona. Mi senti? Mi senti? Coppa! No, vabbè, sto proprio... E niente. Fra, mi senti? Sì, ma stai allagate brutto. Ma non lo so, Fra, ho avuto un blocco, cioè talmente... ho avuto talmente bloccato che... Ti ho dato un cazzotto e è volato dopo un quarto d'ora. Ma appunto, no, ma più che altro, talmente bloccato che in basso sulla voce mi usciva tutto rosso, sai che tu il microfono è sotto, esce rosso? Certo. Lì è quando manca la connessione, per qualche secondo, per dirti. No, ma tanto Ma che anche ora stai andando malissimo, Serio? Madonna, Fra, stai volando con l'auto, no? No, ma io mi vedo bene in realtà ora. Ma prima no, neanche quello.
ora sta andando meglio. Avvisami quando volo. Sì. Allora, prima non riuscivo neanche a muovermi, tant'è che vedevo praticamente te quando ti muovevi che saltavi da una parte all'altra. Ma quando sei in servizio ti possono rapire per la rapina? Vabbè, se stai fuori da lavoro, sì, se stai dentro l'officina, no. Se metti caso io dico sto andando a prendere una macchina di un cliente? Beh, questo non lo so. Però che io sappia all'interno no. Ora come mi vedi? Ma ora sembra bene. Ma non lo so, tant'è che poi avendo diciamo OBS attivo, sai, per stare in occhietti, infatti mi usciva a connessione ferma e ho perso qualche fotogrammo, ma nulla di che, voglio dire. E ora mi sto andando più veloce. Comunque, no, ora apposta, vite, comunque sti bambini stanno a fare troppo cazzo, troppo macello, troppo schifo, ti No, giuro. no, questo è vero, è vero. No, ma Vitti, io sono andato con una macchina che non sapevano che ero io. Sì. E sono andato là a vedere quello che cazzo facevano. Ah, ok. Vit, lo schifo. Ti dico lo schifo. Cioè, un bambino diceva sempre in bar, è normale che là in centrale ti prendono per il culo, no? Sì, sì. Questo ho cominciato a fare, ora che mi miei... cerchi rogna, ti spariamo, hanno cominciato la sparatoria centrale. Dai, passiamo pure noi per Mondoli. Non ci possono prendere. Passiamo noi per stupidi, davvero. Non ce l'ho più. No, ok, c'è quella là, vediamo quanto mi dà per la ZL1. Buonasera. Salve. Salve. Buonasera, come state? Tutto bene, Bene. grazie. Prego ragazzi, diteci pure. Una domanda, una ZL1 Camaro. Ok. Color oro. Quanto la luce? Mamma, quante macchine che ci stanno. Questo da nuovo. Quindi 210.000, 105.000? Esatto. Anche se è una colorazione particolare? Sì, quella non influisce nel prezzo. La devi incastonare duro se vuoi il prezzo di più alto. La devi? Incastonare duro se vuoi il prezzo più alto. Deve essere duro proprio. Duro Massiccio. Ah, più o meno siamo là, oro massiccio quasi. Sì, quella è la valutazione. Ok, do un'occhiata che macchinette, Fai pure. Allora, vediamo che c'è. Ha telefonato poi la figlia della Stolberg che mi ha detto che deve vendere 2 macchine che passa poi verso questo rapporto. Va bene. Era una Veloster e una M135, solo che lei ce l'aveva forchita e ha detto guarda io non le prendo perché come sai tutto mi fa ma anche stock va bene. Sì. Okay. Dobbiamo poi prendere dal magazzino la quota Ok. che l'ho Vado a venduta prendere? sì, o vai tu vado io comunque. Vado. Volevo sapere un'informazione, ma il signor Taco è passato a prendersi la Land Rover, perché quella lì è una bella macchina, è solo che poi ho visto l'annuncio in mercato RP e ha scritto che passava a prenderla. No, non è venuto. Ah, non è venuto. No, perché il Land Rover abbiamo il Defender e il Range Sport. Tutti e due ancora. Ok. No, non è venuto. Va bene, allora non è venuto. Mentre per la Veneno, quanto sarebbe il costo? Allora, la Veneno costa 1.990.000, ma il motore è 4. Ah, ok. Quindi già il massimo del motore, devi solo aggiungere il tuo. Come velocità, ti pare. Sì. Ho Solo capito. che diciamo che se vuoi te la metto fuori, se vuoi vedere. Sì, se è possibile, sì. Certo. Solo trovarla. Sì. Infatti ci sono un sacco di auto. Io vorrei comprarmi un'ape Allora. car. Non si può.
Lo so, ormai non si può più. Io Peccato. ce l'ho, se vuoi te la potessi te la venderei, ma... Eccola qua, guarda. Pagherei fior di quattrini per una pecata. Ah, qua, eccola. Tony, che dici? Questa qua è bella? Quale, bianca? Qual è? Questa qua? Lamborghini? Sì. Ma 1.900.000, cioè un sacco, fra. 1.900.000. Però questa è la macchina più veloce e più bella, eh? Sì. Mi sentite? Sì, sì. Sì, ora la sentiamo, caro. Sì, io ce l'ho... Oh, bello. C'è un amico che ce l'ha ed è veramente bella. Boh, non lo so, anzi, non so neanche se ci arrivo. Voglio vedere un attimo. Sembra, no, è molto, molto, molto bella, eh. C'è da dire niente, molto bella. Sì, devo Sentite? chiedere... Sì, sì. Devo chiedere al mio amico di farmi un favore, farmi qualche modifica a gratis. Chi è questo tuo amico, scusi? È il proprietario dell'officina Autosalvace. Ah. Beh, resterei con tipo 100.000 addosso. Aiuto. Bah. Vabbè, io ieri sono rimasto un 20k, ti ricordo questo. Vabbè. È possibile... Ma no, dove è andato il proprietario del... Ah, lì. Posso andare a parlare direttamente con lui? Magari mi fa uno Che cos'è questo maschilismo? No, non scusa? credo. Non è che... Cos'è Salve? maschilismo? Salve, dimmi pure, dimmi Questo è pure. maschilismo, Non è che mi potrebbe fare un piccolo sconto su quella macchina che l'ha esposta. Ragazzi, i prezzi sono fissi purtroppo. ma lei cerca gli sconti, ma... Io sono lo un so, povero, sono sono un macchine povero di costose. città, cioè... Vabbè. No, ragazzi, non posso togliere niente se non un casino. Va buono. E allora niente, dai. Ma nuova quanto costa? 4 milioni? 1,6. 1.600.000. 1.600.000 nuova. Eh sì, Con solo le che lui- modifiche, lui full ci ha kit messo- costa 6 milioni. Esatto. E questo è full kit? No, è solo questa motore mi qua. sa che c'ha solo il motore 4. Cioè, Prendila, prendila, è buona, prendila. il mio amico comunque non penso mi farebbe risparmiare tipo 4 milioni. Non lo farebbe mai. Non credo. Ok, dai, la prendo così, se è possibile. Ma mi scusi, il pagamento posso farlo come? L'importante è che i soldi ce li hai in banca perché faccio la fattura direttamente. E allora devo ritornare fra qualche secondo perché devo andarli a mettere in banca. Allora, sta proprio qua a fianco la banca. Va bene, e allora arrivo fra poco. Mazza, ma lei signora ha un sacco di soldi, Un sacco di soldi lei, signora. Addosso sì, addosso sì. Passo questo. Mo gli faccio un fermo, Mo a questo lo rubo. Scusi, quanti soldi c'hai sopra? Beh, qua che ti faccio un fermo. Minchia, sì, però è bellissima, Sì, è bella, bella. Minchia, quanto cazzo c'hai, scusa? 2-2. Porca troia. Beh, sì. Ma da quant'è che conservi? Senti, diciamo che sto in città qua da fine novembre, circa i primi di dicembre in realtà. È solo che poi mi sono comprato una casa e l'ho venduta, poi ho comprato un'altra, cioè però ci ho perso. Poi ho comprato una villa da 2 milioni e anche là ho perso quasi 300.000. Se no, in realtà avrei qualcosina in più. Allora, lì io seguo. Ah, yes. Sì, sono 3. Va. Questo è 1. Ok, vediamo cosa ho ancora. Vabbè. Sei Kill the Sword. Diciamo che alzo un po' la posta aiutando gli altri, va.
Sì, ho capito. Ti pagano bene? Insomma. Preferirei essere pagato di più. I can play CH. Ciao Fra, benvenuto qui in Occhietti. Sto comprando una veleno e spero sia un buon affare. In realtà, cioè, credo sia una buona macchina, va. Stai volando! Lo so, immagino. Stai volando malissimo. Immagino. Mi senti? Cioè, boh, non lo so se mi sente. Sì, ma dopo un po'. Cade 289 ha appena iniziato a seguirti. Oh, grazie per il follower, Fra. Oh, questo sta pieno di soldi, Passate di più, almeno 2 milioni. Oh, passa. Non la sente. Niente. Che palle, oh. Ha rotto cazzo. I sushi ti faccio mangiare bene, grazie Fra, però come vedi c'ho problemi di occhietti oggi. Mamma mia, che palle. Time out. Questo è PRP, pregio solo quality. Ho la merce nelle palle ma mi segue la police. Questo è PRP, vieni a fare un giro qui. Regola numero 1, meglio morto che uno stitch. Questo è PRP, pregio solo quality. Dici il nome della zona però fra non sei di lì. Questo è PRP, vieni a fare un giro qui. Questa vuole palle quadre, fanculo il tuo alibi. La mia nuova TT succhi anche più di te. Il tuo G entra qui e non sa manco chi è. Ho la fame delle strade e ti chiedi perché. Questo è PRP, facci un salto fra te. Ma che non ho mai tradito la street, non l'ho fatto per i soldi, figurati
una beat, fatti un giro nella city, mafiosi e banditi, visti e poi spariti, carichi di chili. Sono forte con gli affari, quindi che ci provi a fare? Una cappa bello caldo ma lo tengo chiuso a chiave, giuro su mia madre, ho solo due strade, o divento milionario oppure muoio nel provare. Italian Paradise lo sai, siamo il meglio che c'è. Welcome nella 80, benvenuto fra te. Skyline, una bella Skyline, se posso consigliare. 600k è qui. No, Solo che Bello. non va più veloce della Veloster però. Ah no? No. Sì, Sì, signor sì. Orecchietto, si può togliere questo casco, non siamo in moto, Qual è un veicolo che va meglio della Veloster in generale, delle sue prestazioni? Come velocità la Veloster è una che col prezzo che ha, che costa, che va più veloce, diciamo. Massimo 240.000 non trovo di meglio. Ma calcolo che più veloce della Veloster c'è difficile trovarle in città. Infatti. Cioè dovresti metterci motori sotto, V12, modificarle, perché altrimenti significherebbe arrivare a 400 km orari. La sua Veloster quanto ha? Full kit la Veloster. Full kit, modalità sport, la Veloster dovrebbe farti 320, 330. Ok, in modalità È sport. una, però comunque non mantiene bene il suolo a livello... Ok, se vuoi una che mantiene meglio il suolo, però costa molto di più, è la Skyline, super giù ti fa 300. Ok, invece massimo 240.000? No, secondo me che cosa trovi, no? Niente. Va bene, no? Allora... Se vuoi ti vendo la arrivederci. mia Camaro, Camaro, quanto la vendi? No, deve parlare con i signori qua. Ma il prezzo lo fai tu, se Quanto vuoi. me la fate la Camaro? E lui Il ti fa il Camaro viene passaggio. 500.000. Ah, l'hai venduto già? Infatti. Me lo fai tu, capito? Mi vado a risparmiare. Ah, ok, allora usciamo fuori che ti copia, che ti dico il prezzo. Se no ti potrei vendere quella là, però solo che non si può vendere. Ma per la Veneno l'hai già fatto? No, devo prenderla ancora, avevo avuto un Per la Veneno l'hai già problema. Ok, se mi fai vedere il documento. Sì, scusami, è che... Perché niente. non la vedevo più lì a fianco, ho detto, boh. Mi dispiace, ma non posso aprire nulla. Che palle.